Cosa ti ha avuto? Brava! Brava! Ma non è! Ai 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 ai! countore! A poter sentire! E' il vostro! Non andiamo a perdere! Non andiamo a perdere! Sei? Tu non c'è se tu pagania un po' di quanto è. Amoro! Buona gente! Ben paolo! Sì di nuovo! Quasi. Grazie a tutti.